Tutto pronto? Partiti! McElbrek e Stormy Weather che perde parecchi metri mentre Doug D'Amour parte bene, così come Sammy Silver, Tony Wind, la Dama del Vento, Perica, Johnny Castle a chiudere il gruppo in coda, rimane Stormy Weather con Doug D'Amour che gestisce tranquillamente davanti a Sammy Silver che lo segue da un po' di lunghezza abbondanti avendo a largo Perica con il cap blu, poi Tony Wind con le maniche rosse che segue in quarta posizione, più dietro Johnny Castle in giubba gialla con i puaneri avendo a largo in fucsia la Dama del Vento, più arretrato Stormy Weather. Questa è la posizione con i cavalli che passano paletto di metà corsa, sempre Doug D'Amour in vantaggio su Sammy Silver che adesso prova a muoverla al suo fianco Perica a largo, poi Tony Wind, Johnny Castle a più arretrato, così come a più arretrati i due estremi outsider. Sempre Doug D'Amour in evidenza su Sammy Silver che adesso attacca in maniera convinta, Perica a largo, poi Tony Wind, Johnny Castle, Doug D'Amour che a primo traguardo allunga su Sammy Silver, poi Perica, Johnny Castle da dietro che sta recuperando, Doug D'Amour in piena spinta sui suoi avversari, Doug D'Amour che viene a concludere facilmente, mentre per la seconda moneta Johnny Castle a fianco e batte Sammy Silver. Doug D'Amour non delude il vecchio leone che ritorna a successo, quattordicesimo della sua brillantissima carriera, Fabio Branchi in sella per la FV Colori, Stefano Botti al treno. Rivediamo le battute finali con Doug D'Amour che già a primo traguardo aveva tranquillamente risolto la contesa, e qui viene a rifinire il tutto il buon finisci Johnny Castle che da molto dietro riesce ad affiancare Sammy Silver nel presse del traguardo, andando a prendere la seconda moneta.